Con WordPress Toolkit puoi facilmente installare e gestire il tuo sito in WordPress. Ti basterà infatti andare nella tab Installa, scegliere un percorso di installazione, il titolo del tuo sito web, il set di plugin o tema tra quelli disponibili, la lingua del tuo sito web, la versione e semplicemente premendo Installa, il tuo sito WordPress sarà pronto all'uso. Potrai facilmente gestire i tuoi plugin visualizzando quelli installati, aggiornandoli se necessario e installandone di nuovi dalla lista. La stessa cosa puoi farla per i temi, verificando quelli installati e aggiungendo quelli che più ti piacciono. Potrai scegliere le impostazioni di aggiornamento automatico, quindi andando a scegliere se WordPress sarà aggiornato in maniera automatica solo per i principali aggiornamenti, solo per gli aggiornamenti secondari di sicurezza o mai. Potrai scegliere inoltre se aggiornare automaticamente i plugin o i temi. Oltre a questo, il tool ti permette di entrare direttamente nel tuo pannello WordPress premendo il tasto Accesso. Non dimenticarti che se cambi la password è necessario entrare nella configurazione e andare ad impostare le nuove credenziali. Oltre a questo, il WordPress Toolkit ti permette di andare a clonare il tuo sito web creando una copia speculare per permetterti di effettuare tutti quei test o quegli aggiornamenti necessari prima di metterli in produzione. Ti basterà premere il tasto Clonazione, scegliere l'origine del sito internet e una destinazione. Puoi creare direttamente da qui un sottodominio o sceglierne uno creato in precedenza. Anche il database verrà clonato.